eccoli, avvolti dalle inadeguatezze, appollaiati e sospiranti, i nemici dello Stato, aperti dal 46 con passione, i discendenti del vecchio ideale. Siedono tutti a tavola, il figlio del giudice, del destino avverso, del fragile operaio, del commesso, del pover'uomo appeso in croce, del malato amore, del falegname, del postino storpio. Nessuno incrocia gli sguardi, occhi bassi e colpevoli. Qualcuno ride, pensando di essere migliore di chi gli siede accanto. E fuori piove, ancora e ancora. Fuori dai ristoranti, fuori dal tempo, piove sempre. Ogni volta tutti insieme, per assaporare la novità eterna, la portata per eccellenza, la libertà altrui, la libertà su carta. Giace quindi la carcassa del diritto, una bambina nata dal dolore di chi la guerra l'ha vissuta, incontaminata bellezza agli occhi del mondo, trafugata dal debole uomo, sottratta allo scopo, valore sbiadito e bambola borghese. Che si azzuffino a vicenda queste bestie. Possa un giorno la natura vendicarsi di questo scempio, questo mal partorito primate. Eppure, impassibile, la famosa stella brilla ancora, il cigno ancora non canta. In Italia, a mezzanotte, ci si lascia soffocare tra i caldi seni di 110 puttane.